Sì, adesso una notizia più amena. Francesco Billeci, il poeta di Borgetto, ha vinto un premio per una poesia appunto che ha scritto lui. Vediamo i dettagli nel prossimo servizio. Si è svolta a Barcellona Pozzo di Gotto, nella frazione di Sant'Antonio Abate in provincia di Messina, presso l'oratorio di via Stretto Garrisi, la cerimonia di premiazione del premio secondo concorso nazionale di poesia, città di Sant'Antonio Abate. La giuria di premiazione, in presenza del presidente Nino Foto, del sindaco del comune di Barcellona Pozzo di Gotto Maria Teresa Collica, della cantante Carmen Cosenza, dal parroco del paese Padre Giuseppe, ha premiato nella sezione poesia di lingua siciliana lo scrittore di Borgetto Francesco Billeci, con la poesia Bedda femmina mia, una poesia in cui lo scrittore affronta il tema delicato del cancro. Bellissimo inno all'amore nella tragicità del messaggio, nell'esternare e esprimere il dolore. È evidente la fragilità dell'uomo, del poeta che piange la sua donna, strappata alla vita e volata in cielo. Fragilità che lo sovrasta in una solitudine invadente, che lo stringe e lo porta a una qualsiasi non rassegnazione e a vivere solo nel ricordo di lei. Questa è stata la motivazione della giuria che ne ha declamato la vittoria. Lo stesso Francesco Billeci aggiunge: Bedda femmina mia l'ho scritta dopo la scomparsa prematura della mia amica Lucia, stroncata da un cancro nel 2011. Mi sono emozionato tantissimo a recitarla sul palco di fronte a tante persone. Dedico il premio proprio a lei. Bedda femmina mia, oggi è l'8 marzo, oggi è la tua festa. A mattina quando rapo l'occhio spero sempre che fosse solo un brutto sonno e non mi pare vero che la femmina mia se ne giunta allo cielo. Spesso taglio i ritratti, le pellicole e le do robe dalla nostra casa, tanto amata e assistemata. Per mia sei sempre pere, la tua voce, la tua risata, la tua cantata, la tua passiata. Sciatore l'arma mia, se penso a tia, sento ancora la tua vasata e quando mi ricevi vita mia. Sento ancora le tue peruzze agghiacciate, ti scegava mia come un'attaredda e io te la stava fare, mi preava erreria. E quando trasivi rintra arrabbiata e prepotente io non ti diceva niente. Con te allo lato mi sentia lo re, ma bastava abbracciarti per darti una vasatedda, una carezzetta, una risatedda. Tennisti in dallo cielo senza dire niente, le tue occhi ora non mi tagliano più, ma sono qua, spiccicate dalla mia mente. Ancora sento la tua lacrima che scenia, tu non mi volevi lasciare vita mia. E io ti capia e cercava di fare una risata, bella femmina mia. Ma tu capivi che te ne stavi inno e ti pigliavi con l'ora per mia che restava solo e senza tia. O giorno taglio il rose gialle che tu e io curavamo con amore. Sciato mio, sono sbocciate, sono curate, sono abbeverate, sempre pronte a regalarti un ciure, una bella rosa per mia sposa. Amore, amore mio, scrivo sta poesia perché non posso pensare a mia vita senza tia. I giorni passano e mi sento sempre più solo. A notte allunga mano per commigliarti, mi voto e mi svuoto e mi pare ravire dallo lato. Poi sento le lenzuola fredde, mi sento perso, tu per me eri l'universo, tu sei l'unico amore e non ti scordo mai.